Musica Benner spalla alla porta Belsito, parte il sinistro, ancora la pronta risposta con Saccon e la grandissima parata di Pietrangelo di Raguso Parte il tiro, la risposta con i piedi di Pietrangelo, attenzione perché c'è il tiro di Saccon a 4.47 e attenzione perché Galliani si è trovato a 2x2 Il gol di Juan Fran, dall'altra parte la risposta di Pietrangelo Musumeci che va via in mezzo a 2, la giocata di Musumeci, allarga la palla per Alonso, la pareta con la faccia di Dalcin E infatti serve Luisigno che non calcia, Luisigno, la palla arriva Murilo, tornatore colpetto Palla dentro per Rossetti, Musumeci in spaccata Dalcin Galan in avanti, colpetto Calderogli, attenzione che può essere un 4x3 Calderogli avanza, allarga per Murilo Calderogli, dentro per Trentin Ma vorrebbe Luisigno, eccolo Luisigno, raso terra con il tornatore che si distende Poi Pesca Gigioneggia forse un po' troppo, Bissoni rischia la palla, resta lì Dalcin, occasione colossale per la meta Catania, si salva Dalcin Riesce a metterla al centro, era un 2x1 interessante ma ancora Quana, Alonso Dalcin, poi allontana se Lucio Copera proprio Musumeci Vince un rimpallo tra due, Musumeci Palla per Rossetti, Dalcin, ancora lui a salvare la Feld Matamoros Murilo spinto da Musumeci, non c'è fallo La palla arriva Musumeci, Dalcin Palla arriva Matamoros che la perde Pesca per Romano Tornatore tiene in vita i suoi Matamoros ha un po' di spazio calcia La palla resta vagante Dalcin, di nuovo con la faccia come nel primo tempo Ovviamente cambia quintetto quando Attenzione intanto alla palla recuperata Taliercio, Campoi non calcia Fuori per Rossetti Vola Dalcin Matamoros, Pana Alonso, Rossetti Cruzza un sacco di spazio Serve sul secondo palo, Campoi la parata di Dalcin Poi Romano Il tiro da lontano Può calciare Dalcin Ci vuole mettere la firma, lo fa Lo fa Dalcin Ci mette la firma, il portiereone della Feld Di Eboli, dopo tantissime parate In questo secondo tempo Il lancio in avanti Patias, eccolo qua Il lancio millimetrico su Patias Fermato, poi riparte Creaco, l'appoggio C'è spazio per la conclusione La grande, grandissima risposta Di Yuri, bello buono, all'incrocio dei pali Ancora Richard si gira Attenzione Bello buono Ancora una volta Straordinario Sotto la traversa Sulla giocata di Richard Che parata di Yuri Ercolisi col mancino Tiago Perez risponde presente Richard anticipato da Salas C'è spazio per il 28 La conclusione Con Tiago Perez Che deve distendersi in tuffo Bello buono Ancora per Patias Che la domestica E poi si salva Tiago Perez Ancora Biziak La conclusione di Bello buono Che trova anche il gol Yuri Bello buono Si è superiorità numerica del CMB con Braga Miracolo di Martino Ancora Braga Palla alta Brivido per la difesa di casa Anticipo ora di Parisi Che lascia il proprio campo Parisi La mette in mezzo L'assist per Braga E il vantaggio dell'Opificio 4.0 La giocata di Parisi Mohamed ancora su di lui Fermato da Diogo Che arma il sinistro Parisi Ci mette i piedi Mohamed pronto a battere Che trova Cesaroni Il controllo Cesaroni Rientra sul destro Cesaroni Martino Il miracolo Che fa finire così la partita Il ciampino Con Ferretti Va al tiro Attenzione Grandissima La risposta Di Pedro Siqueira Che è riuscito a sventare la botta Colpo sicuro di Salla Tocco di mano Che da qua Si è notato però Attenzione Cabeza Forse troppo lezioso in questo caso Cerve Tuli Che viene stoppato da Guti 3 2 Diaz Colpo di tacco di Poletto E finisce così E una delle favorite Per la vittoria finale C'è un Tentativo Bellissimo Di Ghie In rovesciata Pronto alla battuta È una bella combinazione Ed è l'impostazione Sempre il Petrarca E ci prova È una parata Meravigliosa Questa di Mammarella Ma noi Diciamo che Pubblico abituato a queste parate Ma Ed eccone un'altra Un'altra parata Prova Con Gattarelli Profondità Verso Giorginio Che calcia Gagno In tribuna Rilancio Con le mani di Gagno Per Fortino Di ponto Sulla spizzata Del pivot Avversario Rimediato Nel derby Con il Ciampino Dopo un'ingenuità Clamorosa Mentre il Napoli Fortino Di poto Di poto Con il piede A dire di no Gattarelli Barra Cutrupi Con il mancino Gagno In angolo Si gira Punta Giorginio Le finte Il mancino Gagno Con la mano aperta Parata Sensazionale Leandro Doppio passo Giocata Leandro Esposito Giorginio Gagno Dice di no Attaccato Trova Barra Che vada Leandro Leandro Gagno Attentissimo Esposito Giorginio Se ne va Giorginio Gagno Respinge In fallo Laterale Ma ancora Lido Leandro Calcia Gagno Vola Giorginio Sulla destra Mette in mezzo Esposito Fermato Da un intervento Prodigioso Di Gagno Leandro Super Gagno Rimessa Lido Lido